Maga, io sono qua perché volevo capire il mio futuro e il futuro della mia famiglia, hai fatto bene a venire a me, vedo la cultura che ti piace, hai fatto bene a me, vedo tua suocera avrà un gravissimo incidente e morirà! Maga, questo ho fatto lo so, io voglio sapere se poi la polizia scoprirà che sono stato io a provocare l'incidente! Questo non lo so! E quindi? Sono cazzi tuoi! No, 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 no! Grazie! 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 Grazie!